5, 4, 3, 2, 1, vai! 100, sinistra 4 Sinistra 4 per molto attento, destra 2 stretta Sinistra 4 per destra 2, stretta, destra 2 stretta Accenno destro, difenta 4, su accenno destro, su dosso in sinistra 4 Sinistra 4 per dosso dritto, sporca cazzo Per dosso dritto, in sinistra 3, dosso dritto in sinistra 3 Sinistra 3, sporchissima 100, dosso dritto, in accenno sinistro Su, destra 5, difenta sinistra 5, su dosso Destra 3 meno scende, destra 3 meno scende Per dosso dritto, sporco Dosso dritto, sporco, su sinistra 5 Su sinistra 5, 100 dosati Accenno destro, accenno destro, 50 dosati Indosso dritto, su accenno sinistro Su destra 4, lunga lunga doppia Destra 4, lunga lunga doppia Questa destra 4, lunga lunga doppia Lunga lunga, doppia Doppia, in sinistra 3 In sinistra 3 50, destra in sinistra 3 chiude 1 Sinistra 3 chiude 1 Sinistra 3 chiude 1 50, sinistra 3 Sinistra 3 Sporchissima, in destra 4, dosati Su sinistra 3 lunga Sinistra 3, sinistra 3 Sinistra 3 50, dosso dritto Su destra 5 Questa è tra 5 Su destra 3, destra 3 Destra 3 Questa è tra 3 Destra 3 In sinistra 3 doppia Sinistra 3 doppia Sinistra 3 doppia Per destra 3 più Destra 3 più 50, sinistra 4 Lunga dosata 50, sinistra Sinistra 4 Lunga dosata Lunga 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 dosata In destra 4 Per destra 3 meno Destra 3 Destra 3 meno Su accenno sinistro Per destra 3 Per destra 3 Più dosso Destra 3 più dosso Stai destra Stai destra Attenzione Bivio Stai destra Attenzione Bivio Bivio destra 2 50 Dosso dritto 100 Destra 4 Per sinistra 4 Destra 4 Destra 4 Per sinistra 4 4 Per sinistra 4 4 scende 4 scende Per accenno sinistro Attenzione Bivio Attenzione Bivio Destra 2 Stretta Destra 2 Stretta Destra 4 lunga Destra 4 è questa Destra 4 lunga Su sinistra Destra 4 Sinistra destra 4 Per sinistra 5 Sinistra 5 Diventa 2 Diventa 2 Diventa 2 Occhio Perfetto In destra 3 meno Per sinistra 5 lunga sporca Questa Sinistra 5 lunga sporca Sinistra 5 lunga sporca Per sinistra 3 meno Sinistra 3 meno 3 meno Su Dosso dritto Dosso dritto Destra 5 Destra 5 Su Dosso dritto In destra 4 Destra 4 Su destra 3 meno Destra 3 meno Adesso Ecco qua L'incrocio In destra 4 Su sinistra 5 Per 2 Al cassonetto Dosso dritto Vai 50 Aspetta Dosso Qua Cazzo Per inversione Vai 50 Sinistra Aspetta che non ci sono Non ci sono Enzo Non ci sono Riprenditi Riprenditi Apre in Sinistra 3 veloce No Aspetta Aspetta Piano che non ci sono Sinistra Sinistra Stai afferta Sinistra 3 Questa destra Destra chiusa Destra 2 Chiuso Poi Poi Sinistra Non ci sono Non ci sono Non ci sono Accendo sinistro Per dosso Su destra Su destra Inversione Sinistra 5 Inversione Sinistra 5 Su destra 3 Destra 3 questa Destra 3 meno Destra 3 meno Su sinistra 3 Più Indosso dritto Su Sinistra Questa come Sinistra 3 meno Sinistra 3 Destra 3 Chiuso Sinistra 4 Per destra 3 meno Destra 3 meno Destra 3 meno Per accenno Sinistro lungo Accenno sinistro lungo Piano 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 Qua che no In destra 3 più Destra 3 più Per destra 2 Destra 2 Chiuso qua Qua Sinistra 6 Per accenno Per accenno Destra 3 meno Per accenno Per accenno Per accenno